sono un tecnico dell'industria dolciaria e nella mia azienda mi occupo di sviluppo, produzione, controllo e formazione. È una figura professionale che si occupa di progettare e controllare i processi di lavorazione dei prodotti alimentari, verificandone il livello qualitativo e la conformità alle norme di igiene e sicurezza. Mi occupo di progettare e quindi inventare nuovi prodotti, studiare migliorie da applicare sul piano tecnologico e artigianale, quindi sulle macchine e sulla professionalità delle persone. Sviluppare, ricercare in merito alle materie prime, monitorare e definire le varie fasi di lavorazione e conservazione e naturalmente presiedere ai corsi di formazione. Lavori che vanno fatti a mano, quindi ci vuole una certa professionalità. Ognuno è specializzato nel suo lavoro e il gruppo è molto importante perché insieme realizziamo prodotti, più prodotti e si lavora meglio. Il lavoro mi piace e lo svolgo con amore e ci metto una parte di me e passione. Le linee di produzione di cui mi occupo sono due, quella del Parrozzo e dei Parrozzini e quella dei dolci freschi della tradizione tipica casalinga abruzzese. Oltre al Parrozzo e al Parrozzino, noi produciamo anche la pasticceria fresca, torte, mignon, zeppoline. Zeppoline è tipo una bignè, però è per la festa del papà. Noi lavoriamo su linee di produzione parzialmente meccanizzate, ma questo non va a discapito della qualità, poiché abbiamo identificato e rispettiamo dei volumi di produzione tali che ci consentono di mantenere questo alto livello qualitativo, nonostante l'efficientamento industriale e tecnologico. Questa tradizione del Parrozzo non si è mai interrotta dal mio bisnonno, a mio nonno, a mio padre, fino a me e ai miei fratelli. Il mio bisnonno era proprio amico di Gabriele D'Annunzio, il quale per primo assaggiò il Parrozzo e dopo averlo assaggiato inviò una poesia in dialetto tipico abruzzese dove per la prima volta usò il termine Parrozzo. Questo per me significa valorizzare e proteggere un importante elemento identitario della città di Pescara, dell'Abruzzo e della